Oggi è il primo giorno del resto della tua vita. Ci hai mai pensato? Oggi è il primo giorno del resto della tua vita. I giorni migliori non sono passati, devono ancora arrivare. Se il tuo passato ti sta inseguendo non devi trattenerlo, guarda avanti. Ogni mattina le sue compassioni si rinnovano. Ogni mattina puoi tenere i tuoi pensieri fissi su Gesù. Ogni mattina la sua grazia è lì per te. Sì, mentre il sole sorge puntualmente questa mattina, anche se potresti non vederlo per colpa delle nuvole, sappi che Dio ha preparato delle cose buone per te. Non solo è il primo giorno dell'anno, è anche il primo giorno del resto della tua vita. Proprio come dice la canzone di Matthew West, Day One, il meglio deve ancora venire. Ti auguro un nuovo anno pieno di benedizioni.